Musica Allora, andiamo in A piano piano Ok? Andiamo a andare Sì, è più semplice, perché B è veramente tosta Andiamo in A piano piano, regà Non bisogna go, andate piano, mettetevi i fucili d'assalto Vedete dove sta la gente Con calma, prendete la bomba voi Non ti fermi Non è una minchiata andare su alfa No, no, fida di Eh, fumogine è tirata da loro Fermi, fermi, fermi Oddio col fu- No, non ci credo, dai, col termico, col termico Ma che schifo, mette la fumogine e tira col termico Eh, questa no, se si fa fisso Devi giocare con il cognito Allora, aspettatemi Andare centro Buona Aspetta, mi muovo centromappa Aspetta No, cazzo, sono morto È comunque sta Stunnato, è stunnato, è stunnato Sopra, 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 sopra Si butta, si butta Ha tirato una granata C'è a sinistra? Lì sopra, è lì sopra Eccolo Ah già È da sopra un attimo fa Eh no, ma si è buttato di dietro Va bene Va bene, va bene No, ma che c'è Basta giocare piano, piano Cioè, bisogna aiutarsi Io vado in là, io vado in là Basta aiutarsi, raga Chad si basa tutto su quello Ah no, che cazzo Fottuto, cara, armato di merda Ok, uno è qua L'ho stunnato Ok, bella, giù Ahia, ma non sono da me Oh, sono tornato Guarda, guarda la tua sinistra Io ho preso uno Eh, ce n'è uno in fondo Ma dai, mi sciottano Eh, aspetta, aspetta Sì, ma tutti col termico Lo so, lo so Guarda, tu mi son messo, infatti Cadroia Oh, Feline, ce n'è uno la sinistra, eh Avanti a sinistra Sì, sì Tutti i reming con termico Che ho premato Ho visto Vai giù, vai giù No, no In one shot I one shot dietro server Con calma, con calma Dante No, no Mi ha preso ieri dal muro Mi ha preso ieri dal muro No, no Di là, di là, di là Non è altro, jump Aspetta No, non sparargli Non sparargli Che ti sei fatto a sgamare Ma che stava piazzando su B Stando piazzando su A Eh, scusa Scusa Sì, vuoi dire La faccia Eh Ah, non c'è problema Sono Due vivi, eh Sono qua dietro Un CLR Lo devi giocare più statico Non puoi fare queste cose Perché ti rallenta in aria Quando salti e miri Ti guarda quanto sei lento Non ci credo Guarda che mira di merda Che ho Ahia Dai, dai, regà Concentrati Allora Proviamo a rushare Mova Che sono i fumaggi Andiamo in B Andiamo in B Andiamo in B veloci Dai, dai, dai Facciamo il cambecchino Dai, dai, dai Se io lancio una stun Dove va il terro Ok, uno in fondo Sto camperando Han tirato un fumogeno su B E' l'ho più il termico Oh, che ce n'è uno là sopra Su C di dominio Sto piazzando Vai, vai Mi hanno suonato Mi hanno suonato Sono morto No, no Aspetta, aspetta Sono morto Occhio, occhio Oh, dietro, dietro, dietro Occhio No, devi Ce n'è uno da parte Uno dall'altra C'è uno qua Dalle scale Di sale Occhio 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 anche dietro Arrivava anche dal nostro spawn E' uno Eh, infatti Occhio Eccolo Bravo No Che sfiga Che sfiga assurda C'è, non è possibile Sono composti di contemporaneamente Ma sono tutti con la R Questi, Dio santo Non ce ne rascano Cazzo Ah, che palle Mamma, che p***a Sta partita di me Dai, dai Riprendiamoci, raga Riprendiamoci Amogli il comeback di Cristo Su Verranno di nuovo tutti in A Sicuro, cioè Sono abbastanza sicuro di questo Allora Vado dentro Dove c'è via Vai, uno passa da sopra E uno da sotto Bravo, bravo Stunnati Bravo, Gio No, c'è uno in base Eh, porco Due, questa era sdraia E' l'occhio Loro sono sempre in base Aspettano tutti in base Sono tutti in B comunque C'è i N, scusate Sono tutti in A Cazzo, io ruoterei di là Ho accanto un vetro Quindi sarà lì Il tuo cazzo di MTR E loro da lontano Mi sucano Eh, in due In due su A Due, due su A Raga Due su A Occhio Appatemi la mano Raga In due Occhio Bravo Eccolo l'altro Feline Bravo Feline Poi ce n'ha uno Occhio Petto di merda Fanculo Dai Dai Regà Dai Allora Dai Regà Abbiamo recuperato Viene A Veloce In B Veloce In B Veloce In B Veloce Dai Io guardo le scalette Vado La piazzo subito Fumogene in mezzo Occhio Entrato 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 No ragazzi Troppo lenti Non potete stare così lontani da me C'è là dietro Non Cosa Io non ci credo Io non ci credo Veramente Che cazzo C'è No Sì L'ho vista C'è Non ci credo Mi hai sparato Sempre il solito posto Alla parando C'è venti minuti E l'ha sdraiato Con Remington Con Remington L'avevi vista L'ha sdraiato Dai Vaffanculo Ste cose così No però Io sto Rosica Che Sono arrivato per primo E voi stavate tutti dietro Dovete essere Dovete avere una classe Con maratona Sempre raga Per qualsiasi modalità È sempre utile Sì è vero Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho C'è quella col viso Eh lo so Ma lì sono arrivato Per primo io Sulla bomba Ero da solo Praticamente Io pensavo Che c'era Almeno uno o due Dietro Dai dai Facciamogli sto comeback Su e via Vaffanculo E mandiamoli a casa Stato riferrando Sempre la solita bomba Io entro dentro verde Uno che si mette Con la R lontano Regali No vengono Tanti Io mi metto dentro verde Mo No vengono Eh vengono in poi Con il fumogeno Subì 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 Ok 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 Stanno piazzando Lo stunno Non c'è nessuno Senta È dentro Bravo Un è in fondo Regà Un è sopra Al coso loro giallo Al coso loro giallo Vi prego Quella R Uccidetelo Vado a prendere Preso Scappo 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 Manca uno Ne manca uno E io vado vicino A quell'altro Dove sei Sopra o sotto Io sono Io sono Sua Occhio Sta cazzando Sta cazzando Dov'è? Ah beh Panico Dai Dai Bravi Così Non è ancora finito Regà Yes Se vinciamo questa Giuro lancio Giarti che fu adattina Io voglio il video Se lo fai Se lo giuro Oh Ina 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 Sorprendiamoli Sorprendiamoli Andiamo E se la perdiamo Lo lancio uguale Quindi Attraverso Giarti Dei finire male Oggi Occhio Che hanno I termi L'infrarossi Ok Sono passato Mi guardo sotto Io la piazzo Fermo Fermo Non andare troppo avanti Non andare troppo avanti Che lì ti possono ammazzare Scappa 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 Abbiamo piazzato Centro raga Il centro Infatti Te l'ho detto No Da dietro Là dietro Ronda siamo in the shit Scappa Ciao Salgo dal centro Dai 20 secondi Joe E' in verde No E' qua Un altro Bravo Ronda così Andiamo Io buono Come on Dai Cazzo Allora Vai raga Così Cazzo Dobbiamo Stare così Ci dobbiamo Casare Namo Dai Che ci stanno capendo Un cazzo Codua Andiamo Andiamo Mi sta portando Dove non deve Puttana Fai rimasto Inb Vanno inb Vi faccio il giro Di dietro Vi faccio il giro Di dietro Rimani inbida Scappa dietro Scappa dietro Rimani inbida Devi scappare Sto faccio il giro Di dietro Bravo Bravo Zantino Codua Casi Raga Vai vai Come on Così Sono dietro Raga Ci sono esattamente Dietro Fuori uno Seggio Seggio Manca l'ultimo Prende il termico Grandi Andiamo Stiamo Incazzatissimi Chi c'ha Maradona Se la mette Raga chi c'ha Maradona Se la mette Siamo giocata Questa partita Porca puttana Dai Dai cazzo C'ha Maradona Raga se la metta E mi segua Perché ora facciamo La lasciata De Cristo Allora raga Si lascia tutti in basso Tutti in basso A sinistra Venite con me Tutti Correte come pazzi Qui ci dividiamo Ognuno va dove gli pare Un è salito Uno l'ho preso Go Bravo Joe Mamma mia Gli ho cambiato classe In faccia Gli ho cambiato classe Io guardo dietro Bravo Bravo Allora Ok Attento qua Sopra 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 B E' lì Zante E' lì Io c'ho la bomba Non posso andare avanti No Merda Con il fucile a pompa Vai L'avevo anche stunnato Stunnato Lo stunnato Lo stunnato Vieni sali Ron Sali Ho preso Mi arriverà addosso Mi arriverà addosso Andiamo in andiamo in andiamo Andiamo in andiamo in andiamo Infatti Infatti Vuoi aminare Vuoi aminare No no Ok Sai dove sono Sai dove è Uno è là E l'altro è sopra di te Sta nella cosa già alla sinistra L'altro è sopra di te Io sono C'ho Remington Vabbè vabbè Vai sopra E' qua nella stanza a sinistra E' col buoma No E' un cadavere di merda Dio porco Mi so che ero sbagliato Tranquillo tranquillo Sei dove è l'altro La Eccolo L'altra la tua a sinistra Eccolo No Non dovevi corre Ron No Ron Ron ti giuro Ti giuro se non correvi l'ammazzavi Se non correvi l'ammazzavi perché ti usciva in faccia No non ce la facevo Si si se rimanevi fermo e lo miravi Lo ammazzavi non dovevi corre ti giuro Peccato Dai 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 raga Cazzo che sfiga Peccato raga Non dovevi andare addosso a quello col pompa te Zante C'è una volta che pensavo che ero troppo in ritardo E dovevo corre mancavano gli secondi E io c'ho andato addosso Riano qua riano qua Tu nati No c'è che se non le stanno qua Preso uno c'è un altro No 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 Sono scappato indietro Preso Bravo Feline Dai in fondo Ron Eh uno l'ho visto in fondo Uno arriva in fondo verso B Ho visto l'ho visto l'ho visto Mi sta sparando me ne son nato Bravo spara gli Ron Sto guardando pure io se sta a faccia Bravo Feline Bravo Feline Vado addosso Gli vado addosso In verde Preso let's go baby Dai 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 Occhio l'ultima raga Occhio l'ultima raga Occhio l'ultimo Se perdiamo lancio tutto vi giuro Se vinciamo lancio tutto uguale Così raga Madonna 5 pari perché Dai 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 È bella così È bella così È bello È bello È bello così Overtime Stiamo in difesa ancora Stiamo in difesa ancora Attenti col poppa Che possono lasciare in B Andiamo Andiamo su A Come prima No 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 Verranno in B Verranno in B sicuro Sì vengono in B Vanno in B Vanno in B Vanno in B Vanno in B Occhio per No vanno ucciso Ai No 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 Feline È in fondo Dovete fare le kill Dovete fare le kill C'è qua a sinistra Zante Non c'avete nemmeno granate Raga io stacco Devo scappare Bella Bella Adop Adop Ora pure lost Raga che situazione di merda Dai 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 Dovete fare raga Due kill Ce la potete fare Tranquilli Stanno in B Tanto C'è la sopra Zante Attento qua Eccolo Ma cazzo no Attento che sta venendo a prendere Eccolo Scappa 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 Ok ok Piano Una di adroidizzante Stai attento È lì L'altra è sopra Nello stanzino Vai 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 Andando insieme Andando insieme Nello stanzino eh Tu vai vai dalle scale Vieni con me Eccolo E' lì E' lì E' lì No Non ti credo Porca troia Ma è mezz'ora Ma cosa c'ha Col Vector M'ha preso Cross di marco L'altro C'è pure l'altro C'è pure l'altro C'è pure l'altro Vado in bagno Vado in bagno Mamma mia Vado in bagno Prendo la carta igienica Hai fatto il pezzaccio